Ducati Desert X, novembre 2019, un prototipo prende forma e prende spazio all'interno dello stand di Ducati e 2 anni dopo è una realtà vera e propria. L'abbiamo vista sulle dune di Dubai, l'abbiamo vista saltare in modo esagerato nel crossodromo di Dorno, ma oggi finalmente le mettiamo le mani sopra e scopriamo che Ducati questa volta, dopo aver raccontato la sua esperienza del fuoristrada attraverso le Scrambler e attraverso la Ducati Multistrada 1260 Enduro, vuole dimostrarci che ha voglia davvero di sporcarsi come quelli veri. Già, un concetto affrontato con prudenza, ma da oggi si cambia. Il mercato del maxi enduro torna a fare la voce grossa, Ducati vuole essere della partita. Una scelta radicale e coraggiosa, soprattutto perché già dal concept ha fatto sognare molti e non si può davvero sbagliare. La prima regola è che bisogna avere la ruota da 21 pollici davanti, 90/90 e perché no anche un 18 dietro, che sono proprio le quote dell'enduro classico. Si presenta con una forcella della Kayaba da 46 mm di diametro completamente regolabile, anche il monoammortizzatore della Kayaba completamente regolabile e un pacchetto elettronico, perché qui l'elettronica figlia del mondo Ducati e figlia della sportività è talmente ampio che ci si può sbizzarrire, ma che tiene in forte considerazione chi ha voglia di andare soprattutto su questi terreni, con 2 alternative molto interessanti, enduro e rally, che si uniscono alle classiche stradali. Mettere a terra e sull'asfalto un progetto così ambizioso non è semplice, la conoscenza delle dinamiche di guida sulle strade di tutti i giorni per Ducati è cosa nota. Trovare il punto di equilibrio spostandosi sulla terra non è facile, anche perché il target è il Globetrotter e non lo Urban Rider affezionato al concetto Scrambler. Non è un caso che sia previsto anche il cruise control e il cambio con quick shift. Qualche altro dato tecnico per capire quale sia l'idea di fondo di questa Ducati Desert X: serbatoio da 21 litri pensato proprio per l'avventura, e i richiami, ditemelo voi se non è vero, si rifanno veramente alle Elephant Lucky Explorer che parteciparono alla Dakar di molti anni fa. Sospensioni dalla lunga escursione 230 mm davanti, 220 mm dietro e una sella a 875 mm che permette di stare in sella avendo una bella triangolazione. Una delle caratteristiche che mi è piaciuta fin dall'inizio è proprio la disposizione del manubrio, ruotato leggermente verso l'alto, e poi si possono vedere gli indicatori per regolarlo per l'uso stradale o eventualmente per l'off-road, quindi rialzandolo leggermente. Sella bella, abbastanza svasata, e bella posizione delle pedane, fondamentali per quando poi si guida in piedi, ma anche per quando si decide di fare molti chilometri stando comodamente sedute in sella, perché è anche una moto confortevole. Motore, il 950 V2 11 gradi testa stretta, che è ormai patrimonio della famiglia Ducati, che a me piace moltissimo, con 110 cavalli, e in questo caso va ribadito come l'elettronica messa a punto da Ducati permetta di avere erogazioni di potenza differenziati proprio per le tipologie di uso che si vuole fare, compresa anche la risposta dell'acceleratore nelle varie condizioni di guida. Ok, è il momento di sedersi al posto di guida e scoprire cosa troviamo quando siamo in sella alla Ducati Desert X e cosa abbiamo davanti agli occhi, a partire dal serbatoio leggermente disassato, non in posizione centrale, ammortizzatore di sterzo e poi ovviamente blocchetti veramente completi sia sul lato sinistro sia sul lato destro del manubrio. Ma accendiamo direttamente la strumentazione. Display TFT da 5 pollici posizionato verticalmente, regolazione della leva del freno posteriore per la guida stradale oppure ruotando che si alza, guida off-road quando si sta in piedi sulle pedane, decisamente più confortevole, e finalmente un sistema molto facile da usare. La stessa cosa si può fare dall'altra parte con la leva del cambio che adesso vi mostro.
Anche la leva del cambio può essere regolata al pari della leva del freno in altezza per la guida stradale e off-road. Grazie a questo registro si svita la brugola e si posiziona qua per avere la leva più alta o più bassa. Quick shifter in evidenza, utilissimo sia nella guida stradale sia nella guida off-road, e qui bellissime pedane senza il gommino che in fuoristrada sono una figata. Sentiamo insieme il rumore del motore? Sì, partiamo. È arrivato dunque il momento di guidare finalmente la Desert X con i suoi 223 kg di peso in ordine di marcia, con il serbatoio pieno, se no sono circa 202 kg, e trovi fin da subito, come dicevo prima, una posizione in sella che ti soddisfa, ti fa essere a tuo agio. Segnalo che il serbatoio, per conformazione ma anche perché il traliccio classico di Ducati passa proprio qua sotto in prossimità di quella zona, non permette di avere degli svasi maggiori. Quello che percepisci quando guidi, soprattutto nella guida stradale, è appunto di avere un contatto che ti impone di tenere le gambe un po' allargate, ma è poca cosa rispetto invece alla bontà dell'angolo di piega delle gambe e di come poi invece ti trovi a guidare correttamente col manubrio dritto e proiettato in là. Molto molto bella, apprezzabile anche la protezione dall'aria, mi piace come si comporta a livello di protezione prevalentemente delle spalle, un po' meno della testa. Ci vorrebbe un cupolino regolabile, ma onestamente rovinerebbe la bellezza di questa moto in tutta la sua forma, in tutta la presenza anche nella zona frontale di una carena pressoché integrale. E poi, non ultimo, quando invece si decide di guidare in piedi, si scopre che in Ducati hanno fatto il lavoro nel modo giusto. Posizione bella centrale, quello spazio che in realtà, quella larghezza che in realtà dava fastidio nella guida stradale, un po' di fastidio nella guida in fuoristrada, non dà minimamente alcun disagio, non ci sono punti di contatto e quindi si può scorrere avanti e indietro senza nessun problema. Il grosso lavoro di ergonomia messo in mostra dai tecnici dimostra quanto tempo sia stato dedicato alla posizione di guida, sia seduti in sella sia in piedi sulle pedane. Ci si stanca poco sull'asfalto perché la Desert X segue rapida le indicazioni che dal manubrio si trasferiscono alla ruota davanti e, nonostante il diametro di 21 pollici, si dimostra agile il giusto. Comportamento del motore, mi sento di fare un plauso ancora una volta al bicilindrico da 937 cm3 che eroga 110 cavalli, 9,4 kg di coppia, che sono dati ormai noti dal punto di vista tecnico. Mi piace come sempre il comportamento nel guidato veloce, ancora una volta dimostra che il DNA Ducati non si è perso, è stato addolcito ai regimi più bassi. In realtà è anche un po' la conformazione del bicilindrico L che non permette di avere quella botta iniziale che piace molto agli enduristi, quindi il BRAP come lo definiamo o lo sentiamo definire da quelli veri, però già da 3500 giri l'erogazione è molto buona, molto pulita, e sopra i 6500 ruzza forte fino a 8500 giri, mettendo in discussione anche, già ne abbiamo parlato altre volte, la necessità a volte di avere potenze superiori. 110 cavalli che sono veramente ben spalmati, molto ben distribuiti in tutto l'arco d'erogazione. Non mi sento di desiderare una potenza maggiore, pensando soprattutto al mix di chilometri che abbiamo fatto oggi, più di 200 km, circa un'ottantina, una novantina in fuoristrada, quindi un continuo alternare asfalto e off-road, e devo dire che con questo compagno di viaggio, mi riferisco sempre al motore bicilindrico AL di Ducati, ti senti veramente a tuo agio e non desideri altro di più. Migliorabile un pochino la risposta della leva del cambio nel mettere le marce se non si usa il quick shifter, molto belli invece gli innesti a scendere, e buona la frizione, rimane sempre un pochino dura, molto più modulabile che in passato, ma qualcosa in più si potrebbe fare. Segnalo l'apertura dell'acceleratore, cioè la gestione del gas e come rimandi l'informazione dal polso alla ruota posteriore, bello pulito, senza filtri, che convince, che ti fa venire voglia di fare chilometri e scegliere quasi più le strade sterrate che non quelle su asfalto. Altrettanto grande lo sforzo nel creare mappature dedicate ai vari stili di guida, 6 modalità, forse addirittura troppe.
di cui alcune dedicate proprio alla guida in fuoristrada, il tutto abbinato a 4 livelli di potenza, da 110 la massima fino a 75 cavalli, con risposte dell'acceleratore morbide o decise. Questa è l'anima sportiva a cui non riescono a rinunciare in Ducati, per personalizzare il carattere della propria moto in qualsiasi contesto. Sulla dinamica di guida di Ducati Desert X è bello aprire una doppia parentesi, in questo caso anche per la doppia anima che ha questa Maxi Enduro da 950 cm3. Dicevo, sospensioni dalla buona escursione, 230 mm davanti, 220 mm dietro, eppure il comportamento stradale su asfalto quindi è più che soddisfacente. Poco trasferimento di carico, c'è una forcella sostenuta che lavora se iniziamo a frenare in modo deciso con i due dischi da 320 mm, con le pinze monoblocco della Brembo, le M50, famosissime. Insomma, aggiungo dettagli tecnici a una storia che è già nota ai più, e anche il monoammortizzatore tende a sedersi molto poco in accelerazione e fuori dalle curve. Una dinamica di guida che non ti fa desiderare di nuovo guidare una moto da 19 pollici, una Maxi Enduro stradale, quindi con l'anteriore leggermente più piccolo, perché alla fine si trova subito un buon equilibrio tra curve, frenate, accelerazioni, e devo dar merito a Ducati che è riuscito a trovare, con un assetto che viene definito standard per loro, cioè quello con cui la moto esce dal concessionario, in grado di accontentare l'utente singolo. Io peso 75 kg, vestito ne peserò circa 80, da solo riesce a guidare, e riesce a guidare anche in modo sportivo, addirittura sfruttando in certe circostanze quasi più la coppia, quei 9,4 kg di coppia che ci sono appunto del motore, che non necessariamente andando a cercare marce basse per percorrere curve. Del resto, il motore ha una nuova rapportatura delle prime due marce, ridotte per avere più spunto nelle partenze da fermo e per uscire dai guai quando il grip è davvero basso. Resta il tema sicurezza, misurabile nel pacchetto elettronico di bordo. Cornering ABS, che permette di frenare decisi anche a moto piegata, controllo di trazione e di impennata, regolazione del freno motore per lasciar scorrere la moto a gas chiuso in una curva. Ma in molti vi starete giustamente chiedendo com'è la guida in fuoristrada di una Maxi Enduro, che è anche un po' difficile collocare, se assomiglia più come indole e come ricerca di equilibrio e bilanciamento a un Africa Twin, oppure alle leggerissime 700 cappeggiate nelle vendite da Yamaha Tenere. Molto stabile, un avantreno che convince, che è quello stesso avantreno che mi piace nella guida su strada. Nella guida in fuoristrada basta davvero un dito puntato sulla leva del freno e un dito puntato sulla leva della frizione, e scegliere quale delle due mappature si addicono di più al proprio stile di guida. C'è l'Enduro, che tiene attivo l'ABS sia all'anteriore sia al posteriore, c'è invece la versione Rally, che ha l'ABS soltanto sull'avantreno, ma è davvero poco invasivo ed è liberato nella ruota posteriore. Mi piace, dicevo, la forcella, sì, forse più del monoammortizzatore, che quasi certamente per l'assenza del leveraggio progressivo fa un po' più di fatica a sostenere le botte dure di un percorso comunque tecnico che abbiamo affrontato oggi, con sassi piantati, sempre belle mulattiere abbastanza larghe e mai difficoltose, però che dimostra che il monoammortizzatore forse non è a livello dell'anteriore. Però se si guida in piedi sulle pedane e ci si affida all'avantreno e alla risposta dell'acceleratore anche in fuoristrada, quindi aiutati un po' nel chiudere le curve dal posteriore che spazza leggermente, si scopre che non siamo Meo, non siamo dei piloti professionisti, ma riusciamo a gestire la dinamica della guida di questa moto con una naturalezza che, se pensiamo fino a ieri sostanzialmente questo mondo così spinto alle fuoristrada era pressoché sconosciuto a Ducati, più che un buon punto di partenza, direi già un bel traguardo. Le due mappature, Enduro e Rally, hanno stili e caratteri molto lontani, benché parlino la stessa lingua. La prima concede molto, interviene di elettronica, traction control su 3 livelli e mantiene attivo sempre l'ABS anche al posteriore, fin troppo invasivo. Rally è per uomini veri, che controllano cavalli e velocità con polso e tanta sensibilità, perché l'avantreno infonde fiducia, ma il peso è e rimane un compagno di viaggio con cui far sempre i conti.
Siamo ormai alle conclusioni anche di questo test di Ducati Desert X in Sardegna. Mai avremmo potuto scegliere posto migliore per la varietà di panorami, la varietà di terreni e un asfalto straordinario che in primavera emoziona anche chi guida prevalentemente le moto da fuoristrada o le maxi enduro. Vi è piaciuta? A noi tanto, per l'equilibrio dinamico, per il buon bilanciamento, per il comportamento delle sospensioni, più la forcella che non il monoammortizzatore, e per l'erogazione buona, bella della potenza del bicilindrico da 937 cm3, l'11 gradi testa stretta. Cosa migliorare? Quello che dicevo prima, forse il serbatoio leggermente più stretto, però verrebbe meno l'idea di avere 21 litri a disposizione per una lunga percorrenza, magari un cupolino con un'ulteriore unghia o eventualmente un cupolino diverso per poter essere ancora più protetti a livello di testa. Bellissime le mappature a livello di erogazione, la varietà di potenza di cui si dispone. Insomma, le domande qua sotto sono sempre benvenute, approfitto per farvene una io. Qual è secondo voi la vera concorrente di questa Desert X? Potrebbero essere le Max Enduro di oltre 1000 cm3 come ad esempio Africa Twin, o dovremmo scendere di categoria e confrontarla con Tiger 900 piuttosto che le leggerissime Yamaha Tenere 700 piuttosto che Touareg 650? A voi la risposta, o meglio condividiamola e continuiamo a parlarne. Ducati Desert X.